Ora leggo dal libro di Oriana Fallaci, Un uomo, che è una vera lettera d'amore ad Alekos Palamudis, che Oriana ha amato infinitamente. Alekos era l'eroe della resistenza contro la dittatura dei colonnelli in Grecia. È morto il 1° maggio del 1976, in quello che è sembrato un attentato alla sua vita, un incidente di macchina, probabilmente un assassino da un uomo. Il primo ad accorrere fu l'autista del taxi col passeggero a bordo, e lì per lì non vide che una fittissima nube. Al momento dello schianto si era alzato un gran polverone e copriva tutto col buio. L'autista avanzò barcollando nella nube e nel buio. Si coprì il volto incredulo e inorridito. Proprio come una stella che muore e che per farsi ingoiare dal suo buco nero si stringe e si addensa fino a diventare un pugno, un limone, un sassolino. Così la tua macchina s'era compressa e contratta e rimpicciolita fino a ridursi ad un breve ammasso di ferri contorti, lamiere e vetri sbriciolati. In mezzo a quelli giacevi ancora vivo. Con l'aiuto del passeggero, l'autista ti estrasse dal groviglio, ti trascinò e ti dispose sul marciapiede. Qui ti riconobbe e s'accorse che non eri rimasto intatto. Dalle ferite il sangue sgorgava irrefrenabile, inzuppando l'asfalto. All'ospedale, presto, all'ospedale, balbettò. All'ospedale, all'obitorio, rispose il passeggero. E senza convinzione ti sollevarono per le braccia che erano disarticolate, per le gambe che erano stroncate, e ti adagiarono sul sedile posteriore del taxi. Due pupille ormai cieche, due labbra che tentavano invano di muoversi per dire qualcosa. A mezza strada muovesti un'ultima volta le labbra e invocasti chiaro: «O Teos, Teos no, o Dio, Dio mio!» Poi tirasti un respiro lungo, profondo, e il tuo cuore scoppiò. Arrivai 17 ore dopo. Dinanzi all'obitorio sostava una grande folla muta. Mi spinsero in uno stanzone fioccamente illuminato da una lampadina che ciondolava da un filo. Il deposito con le celle frigorifere. E subito un lampo di un flash mi accecò, un ordine secco. Via i fotografi, tutti via, sbarrate le finestre. Eri nell'ultimo sportello in basso a sinistra. Accanto ce n'erano altri due e sopra altri tre, lucidi, lisci, di metallo. Sembravano sportelli di una cassaforte. «E dimmi, pronta?» chiese una voce. Annuì, e lo sportello si spalancò esaltando una ventata di ghiaccio. Dentro si scorgeva un fagotto bianco posato su una lastra anch'essa di metallo. «Sicuri? Sicura?» chiese la stessa voce. Annuì di nuovo e la lastra scivolò verso di me. Divenne un lenzuolo macchiato di sangue che avvolgeva un corpo, il tuo corpo. Si distingueva bene la sagoma della testa, le mani incrociate sul petto, i piedi. Sollevarono il lenzuolo e ti vidi. Correvi, attraversavi la spiaggia e corredi a larghe falcate di puledro felice. La notte avanti ci eravamo amati per la prima volta in un letto, sposando le nostre due solitudini, e nel pomeriggio eravamo andati al mare. Inondato di sole, di azzurro, strillavi felice, oh zio, la vita! Mi inginocchiai a guardarti incredula. Dall'inguine al collo ti avevano aperto per rubarti il cuore, i polmoni, le viscere, poi ricucito con dei nodi neri che ti deturpavano come scarafaggi aggrappati alla pelle, in fila per divorarti. Il volto invece era illeso. Ti chiamai con timidezza, ti toccai con esitazione, irrigidito
dalla mortalità altera e sdegnosa. Bisognava vincere la paura per accarezzare la gelida fronte, le gelide guance, gli ispidi baffi coperti di brina. La vinsi per scaldarti un po'. Ma era lo stesso che voler scaldare una statua di marmo. Di te restava soltanto una statua di marmo, con le forme, i lineamenti e il ricordo di ciò che eri stato fino a 17 ore prima. Non ti avevano ucciso per caso, non ti avevano ucciso per sbaglio, ti avevano ucciso perché tu non disturbassi più. Mi alzai. Qualcuno ti coprì con il lenzuolo e dette una pedata alla lastra che frusciò, scivolò via di nuovo nel buio. Lo sportello si chiuse di nuovo su di te con un'altra ventata di ghiaccio. E ora c'era il dolore che finalmente esplode in un urlo di bestia ferita. C'era la mia fatica di vivere e la promessa da mantenere. Lo scriverai tu per me. Promettilo. Prometto.